trasversale. Ha venduto 100 milioni di dischi. Magari non direttamente lui, ma li ha fatti vendere. Esatto. Signore e signori, questa sera abbiamo una vera tromba. Con noi c'è Giotto! Benvenuto Giotto, come un grande applauso per Giotto, ragazzi, un grande applauso per Giotto. Le prime parole che pronuncia sono delle note, sono le note della tua tromba. Non sono neanche delle Giotto, parole. Non l'ho neanche rubata, pensa. Non la ma vieni a parlare qui che solo devi stare. Non l'ho rubata, giuro. Senti Giotto, noi prima con il dottor Mungo stavamo cercando di fare un elenco dei gruppi nei quali hai suonato, ma non ci siamo riusciti, cioè non bastavano le dita di una mano. Perché poi forse la tromba è uno strumento. Fratelli di Soledad, primi ci sta un applauso. È Arturo Piazza. È Arturo Piazza, adesso sei con gli Arturo Piazza. Senti, la tromba però c'è anche quello di bello, che è un po' uno strumento promiscuo, cioè tu vedi un gruppo, ti puoi inserire e fare una cosa così, una specie di sveltina. Stasera sono venuto a rompere i coglioni più che altro, mica. Fossero sempre così le rotture di coglioni. Allora Giotto, ci lasceremo guidare dalla tua tromba questa sera con le sue sonorità in chissà quali luoghi. Tu segui noi seguiamo Ma te. sì, seguiamoci, È una roba, diciamo, dei diciamo, segugi. Saremo dei segugi. Ma signori, quando parlavamo dei giardini, il giardino il tema della ed eravamo a marzo, sarebbe stato troppo facile fare i giardini di marzo. Ma noi volevamo invece subito presentarvi il giardino come uno di questi luoghi forse più misteriosi, anche più assurdi che l'uomo possa conoscere. Il giardino può essere il giardino delle meraviglie, può essere anche un giardino di insidie, ma noi sosteniamo e riteniamo che il giardino è soprattutto il luogo dove si perde l'innocenza. Magari si porta qualche frutto, magari qualche sbagliato, magari pure bello, ma sempre così, ma si perde l'innocenza. O sulla droga o sul sesso. È così. È sempre così, ogni puntata. E in fondo questa canzone, lasciamelo dire Mattia, perché secondo me in questa canzone un po' ci racconta questa storia qua, in questo momento in cui amaramente, ma forse anche voluttuosamente, si perde l'innocenza. Fiori rosa, fiori di pesco, c'eri tu. Fiori nuovi, stasera esco, ho un anno di più. Stessa strada, stessa porta. Sono venuto qui questa sera, da solo non riuscivo a dormire perché di notte ho un po' bisogno di te. Fammi entrare per favore, solo credevo di volare, non volo. Credevo che l'azzurro dei tuoi occhi per me fosse sempre cielo e non è. Fosse sempre cielo e non è. Posso stringerti la mano come sono freddo e tu tremi. No, non sto sbagliando, mi ami. Dimmi che è vero. Dimmi che è vero. Dimmi che è vero. Dimmi che è vero. Dimmi che noi non siamo stati mai lontani. Ieri era oggi, oggi è già domani. È vero. Dimmi che è vero. Credevo fossi un posto da solo, credevo non ci fosse nessuno con te. Oh, scusami tanto se vuoi, Signore, chiedo scusa anche a lei, ma io ero proprio fuori di me. Io ero proprio fuori di me quando dicevo posso stringerti le mani. Come sono fredde e tu tremi. No, non sto sbagliando, mi ami. Dimmi che è vero. Dimmi che è vero.
signori, on trumpet, Giotto! E allora